Tutto quello che ho avuto nella mia vita è tantissimo, l'ho avuto nonostante... E 18 stelle le contarono, 18 stelle le contarono erano te, erano 18 donne e erano le più belle, 18 stelle le contarono furono te, furono 18 donne e furono le più belle, 18 stelle le contarono sono te, sono 18 donne, sono le più belle e tutte le stelle le contarono, saranno te, saranno donne, saranno le più belle, a Franca Rame.